bosco di Tretto, in comune di Schio. Abbiamo appena terminato la manifestazione contro i roccoli, contro l'uccellagione e contro l'utilizzo dei ricami vivi per la caccia. Ho potuto spiegare bene a tutti questi manifestanti come questa attività oggi, finanziata con i soldi dei contribuenti veneti, sia un'attività vietata dalle leggi europee, perché vietano tassativamente l'uso delle reti da uccellagione che in questo roccolo erano presenti anche oggi. Purtroppo ci sono decine di impianti del genere in tutto il Veneto che catturano questi uccelli destinati a prigionia perenne per essere usati dai cacciatori nella caccia da appostamento, per poter imbrogliare i migratori liberi e quindi portarli a tiro e fare massacri. Quindi siamo fuori legge perché stiamo violando la direttiva uccelli, addirittura col parere negativo dell'ISPRA, che è l'Istituto Tecnico Statale Governativo, che dà sempre parere negativo a questo tipo di attività.